Che tipo di rapporto hai con tua figlia? Con mia figlia ho lo stesso tipo di rapporto che ho con tutta l'altra gente Cioè... Oddio, oddio! Ecco, cerco di dare una dimensione di me stessa reale per cui lei mi possa amare o no E ti ama? Beh, è pazza di me! E hai un rapporto di grande tenerezza Di grandissima tenerezza Sai, per me è molto importante La tenerezza, l'amore è la cosa che veramente manca al mondo Certo Senti, ma la sera ti lascia delle letterine Ti lascia un biglietto Oppure quando tu non ci sei che la metti a letto Cioè fa queste cose con te Mi fa qualsiasi cosa Mi fa i cuoricini, mi prepara Hai visto il mio bagno è pieno di cuoricini Di cose, ti amo, ti amo Ma c'è un rapporto molto naturale Molto... molto istintivo, molto... Senti, tu hai paura della solitudine? C'ho una cosa dietro qua Mi fa male? Aspetta, ma... Dunque aspetta che... Aspetta che... Ok Senti... Ti sei paura della solitudine? Cioè, stai a sterserci al corso? Senti... Senti... Eh... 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 Facciamo le persone serie Girati di là... Oh... Volta di là... Girati di là... Non si può fare... Sai che divento magico quando ti togli il reggipento... Dai... Volta di là... Girati di là... Volta di là... Questa è la prima volta che resto nudo con la canottiera... Girati di là, voltati di là, girati di là Certo che dà fastidio, eh, se tu mi schizzi con l'acqua fredda Su, girati di lì, voltati di qui, girati di lì Non posso restare fermo, una toccatina ti devo dare Vieni qui, che comincio a tremare È una cosa più di vita Molto gentile Ah, che bestia, sì, che bestia, che bestia Vieni qui, vieni qui, vieni qui Non mi no, adesso lo metto io È bella Su, voltati di qui, girati di lì, mettiti così Guarda che bella barca che sta passando in mezzo al fiume Dai, mettiti così giro, di di qui, botta, di di lì Ma dai, che non è mica bello, farsi vedere dai pescatori Sì, certo Vuoi che non abbia un po'